Non sapete cosa esce, vedremo Sì, sì, perché varia E dopo noi magari non veniamo su dalla Valimania Qua su Modekinauter, sta su Modekinauter Non tutti volevano scendere di là Qualcuno vuole scendere di là, qualcuno vuole tornare indietro Perché ti potete scendere di là, Lorenzo, qua, è certo Ma va a caccia, è lato di guarda Per dire, non esageriamo, no? Certo Ognuno vuole continuare La stretta, mio cane, questo è quello Questo non lo ricordo, questo messaggio così Certo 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 Sto accelerando, qua è tutta in percorrenza la macchina No, non sono davanti alla macchina Ho finito di tirare Qua sono un giro di fare il zinato della domenica La bambina E che tipo dell'appunto? Guarda gli specchietti, guarda dietro Marchezza, figlia Occhio al cane, occhio al cane Atticcare Campolino Guetta Sare Occhio Mettima Allora Quir. Prima Chir. Quir. Prima vai non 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 E' un problema, s'interviene l'elettronica, fidi con la macchina Ci sono dei momenti che vuota, fida Tu puoi farmi morire Ok, buonga, buonga Sì, sono d'accordo Un coniglio sotto alla macchina Anch'io avevo un cane o qualcosa Un coniglietto sembrava Un coniglio sotto alla macchina Non è bella nella strada Oh, figa amore Si ma anche se sei su da solo con le curve qua non le fai a 10 l'ora più veloci Ti portano fuori, sui strumenti Non conoscendo neanche bene il paese Adesso inizia a costa in mania Adesso in mezzo alle case Ah, il tipo fa tipo scendere da lì, capito? Si E' che se scendi da lì vai a strozza Carabinieri a strozza Non ho senso che andare in Si si basse su da lì da Mi c'è via Posta cina 10.000 euro spesa di modifico Ma però E' perchè è molto lavoro che avete un che fare E' molto fida Si scalda i gommi Si eh, per tenere le temperature Freddit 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 Se è stato di più e guarda questo è stato aperto ora prima di più è un'altra è un'altra non mi senti non mi senti Sto superando la con la jeep Figaro Stretti Ci sono due o tre pezzi Che non c'è il paese Allora magari riesce a fare un attimo Una tiratina Ma se no, no, il fili ha fatto passare le Abarth E se no Chi? I fili C'era quello dietro di noi Poi c'erano il fili e tutte le altre Abarth Si è fermato Ma l'ha fatto bene venire No E che pezzinaio Comune di Costa, Valle e Magna Fida C'era 108 anni Qua si è un po' fuori E' un po' di un benzinaio qui Ma puttana se è comodo Se no temo un benzinaio utile dov'è? E' un po' di un bar E lui? E' un po' di un bar Perché uno è il Roncola dove Via Dalmen non ha chiuso Il Roncola non c'è Eh no Che uno ci vuole E poi c'è il supermercato Li Panificio E questo L'alimentari qua facciamo la spesa vanno su un balcavo a casa quando metta il tiro qua qua dentro venivamo giù a prendere da mangiare un uomo alimentare Riccardo si chiama così, c'è scritto beh qua puttana strettissima viene giù un'altra macchina c'è la gente a piedi non c'è la macchia a piedi non è che il colpo della gente no, il tipo faccio un balcavo nessuno ha anche gli altri ma tanto il palliccio ne manca si, lo so cambia niente anche per fare il giro turistico, dai anche ha capito ah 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 pupus qui c'è una supporta fina siamo di supporta anche noi terza chiolla 5 6 10 9 11 8 Sì, adesso la passerò Mi troverò un pezzo di dretto Io quando posso fare, che sfiga Lasciano andare Andiamo a fare il trattore Sì, appunto Oddio La diversità è larga Se queste cose demoveremo Quando freno punta la macchina Sì, la tana Il frenario primo Quanto manca? Oddio, ragazzi Che seccate che ti ha raggiunto un po' finito Vedi l'incasso adesso Ah, con la zip, con la figa Ma dopo c'è un pezzo dritto Ma è sto? Sì La neve Ora è mai stretto È quasi quella là Stai in mezzo Con la rufa di figa Tornate, tornate Piano, piano Struccioletto Si svegli in pista, amore No Niente pista E' andato su E' andato su Via Purì di maio Benissimo Solo perché siamo in salita E' in discesa Lì non tiro Ma è in discesa L'impiazzata forte Questa poi in discesa Per a tutti i freni Puttana Se la perdi Figa C'è la gente Cane, cane, cane Cane, cane E' andato anche lui Eh, l'ora è normale Figa C'è la gente in giro Non ti preoccupare Figa Mi vieta la strada Però può essere quasi arrivati Sì Siamo arrivati Nesta nottebra E' un po' di formazione Nella mia figlia Anche no? Eh Ok Non entrare qui Non esci più Sì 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 Vai Cosa è il tirone Sì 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 Perché in macchina Cade il tiro Figa E a caccia l'ho aperto Sì no Marcello C'è il gardino alto Guarda Urco Dio Urco Dio Allora lì nel prato Lo c'è Oddio che arrivano gli altri No non è troppo alto Con i garcioli Eh no Figa il parcheggio È pieno Dal perdur c'era tanto parking Rimani dentro Oh no T'è assai fuori Figa guarda come l'ha sistemata la casa Il tiro Figa Ma che figa lì c'è un gradino Chi? No Ma dei nostri? Aspetta Qua stop Vanno Stop E si sono centrati Bota Stop Sì